compito. Partiamo dalla over 21 della MX1 con il terzo posto di Andrea Tedesco. Applausi, dai, niente. Ed il secondo posto per Stefano Sonego. Ci ho beccato l'accento? Beh, è andata bene. Non succederà più. E al centro naturalmente il vincitore Filippo Deppi. Allora, eccolo che mi ammazza anch'io. Come sempre c'è rimasto da premiare il team manager e noi lo facciamo chiamare dal suo pilota. Lucio Lusetti del River Car. Lucio Lusetti del River, eccolo qua, River Car per lui. Vai, anzi vieni. La targa, no, le bottiglie se le prendono da sole e se qualcuno prova a spruzzarcele addosso lo ammazziamo perché abbiamo qui tutta la tecnologia. Spruzzatevele tra di voi naturalmente. Se ci arriva una piccola goccia di spumante vi ammazziamo, vero? C'è un computer qua che costa quel che costa. Bravi ragazzi, in alto le coppe, le bottiglie da aprire se le volete aprire, altrimenti ve le bevete, sono anche belle fresche, per cui signor Cavina io le consiglio di allontanarsi. No, bravi, oggi già la giornata è appiccicosa, se ci appiccichiamo anche con lo spumante apritele tranquilli, lontani dal podio. E andiamo avanti con la Under 21 con il terzo classificato Thomas Miori. E la seconda posizione per Marco Roncaglia. E si aggiudica anche la gara di oggi per l'Under 21 Alessandro Albertoni. Aspetta, c'è stata una miscellanea di coppe. Siamo alla Under 21 MX1. È stato un miscuglio, vabbè, adesso le troviamo, tranquilli. Sì, le troviamo. Dopo ve le cambiate, vediamo se siete. Ieri sera hanno sbagliato di tutto, quindi non riusciranno a leggere sicuramente. Allora, ritorniamo con. Ve le siete invertiti con la. Fermatevi voi della over che dovete cambiare le coppe. Bianchini ha fatto un macello come sempre. Albertoni vincitore. Ed ora io lo so, ma la prassi mi impone di chiederglielo il tuo team manager. Fabio Franci, membro dell'esclusiva giuria di ieri sera. Grande Fabio. E grandi i protagonisti del campionato italiano della Under 21. Complimenti, bella fresca. Se non la stappate, anzi la potete apparire, ma tiratela tra di voi. Complimenti ragazzi, vi congediamo, grazie, appuntamento a San Severino Marche dopo le ferie, intanto giustamente sono rimasti qua per il cambio delle coppe ed ora ciao a tutti. E ora la Elite con il terzo posto per Felice Compagnone. Ed il secondo posto per Cristian Smilzo Beggi. Rap, mi sembra giusto, per Cristian che torna sul podio e questo ci fa piacere, ma ci fa piacere anche naturalmente vedere sul gradino più alto il vincitore per Filippo Pertuzzo.
Filippo Bertuzzo, trofeo della vittoria per lui sul gradino più alto consegnato da mister Cavina. Ed ora, anche in questo caso so come si chiama il tuo team manager, ma è giusto che lo chiami lui. Max Massignani. Max Massignani Racing sul gradino del podio, sul podio anzi, per accompagnare il suo pilota e ricevere la targa di miglior team quest'oggi qui a Faenza al Monte Coralli, con le coppe al cielo per l'ultima foto e per ringraziarvi. Cioè ragazzi, non sapete, ecco, no, apritela, ma di là, bravi. Abbiamo il computer, abbiamo il mixer, abbiamo le braccia cotte che non riescono più ad aprire le bottiglie, guardate, ecco. È svampato, signore, è finto. Sapevamo che non ci potevamo fidare, allora. È stata tutta una finta. Vabbè, la festa c'è stata comunque, grazie ragazzi, anche per voi l'appuntamento è rimandato naturalmente al prossimo round. Dopo 50 la prostata dei problemi me la sono fatta addosso. Maledetti. Porca puttana, vabbè. Un po' di ghiaccio, perché almeno, scusate, il brutto era con il ghiaccio. Vabbè, uno spettacolo decente. Andiamo avanti, grazie, me ne ricorderò, come se me ne ricorderò. 120 MX2 e 125, vedi. Under, noi iniziamo dalla over 21, maledetti ancora. Over 21 per il terzo posto di Davide Faustini. Davide Faustini terzo, secondo classificato Andrea Cogo. Applauso per Andrea. Ed il gradino più alto ancora per Giovanni Bertuccelli. Applauso ragazzi, dai, facciamoci sentire, lo so che siamo stanchi tutti dopo questi 2 giorni e io non ce la faccio neanche a salire le scale, allora il team manager lo chiamo io, dovrebbe, anzi non dovrebbe, speriamo che ci sia. Giovanni, chiamo Daniele o Giuliano, chi c'è? Non vedo nessuno dei due, c'è Giuliano, arriva Giuliano Pardi, eccolo qua, che oggi dovrebbe aver già vinto un titolo con il giovanissimo Ricciutelli nel mini cross a Castiglione del Lago, quindi già un titolo portato a casa quest'oggi per il team Pardi. Grazie ragazzi, in alto le coppe per continuare la festa. E musica DJ. Dai, vai. Ha perso il filo, vabbè. Oh, bravo. Allora, ci siamo, Eugenio che fa le ultime foto. No, vi prego, basta. No, c'è il computer no. Di là, se vi dovete massacrare. Io tanto mai non lo faccio. Vabbè. Ma che ne so, una puzza indigente. Vabbè, allora andiamo avanti, la classifica della Under 21. Ci sono, li vedo, il terzo posto per Manuel Ciarlo. Under 21, ci siamo. Bravo Manuel, terzo posto, complimenti e complimenti al secondo posto di Mattia Roncaglia. Suo fan club naturalmente in casa praticamente Mattia, ma al centro il vincitore Marco Paganini. Bravo Marco, con Marco Paganini sul gradino più alto, anche in questo caso il team manager lo conosco bene, allora sono io a chiamarlo ancora, Max Massignani. Complimenti Max,
un po' di importanti per te. Quest'oggi è in alto le coppe, ragazzi, per festeggiare questa giornata qui al Monte Coralli. Ed ora l'ultima premiazione che vedrà protagonisti i piloti della Elite, 3 piloti a punteggio pieno, di conseguenza come miglior risultato viene preso in considerazione la seconda manche, a parità ulteriore di punti viene preso in considerazione chi vince una manche, di conseguenza è scaturito così il terzo posto di Roberto Lombrigi. Bravo Roberto! E andiamo al secondo posto di Matteo Aperio. Matt sul secondo gradino del podio, ma su quello più importante, quello al centro, il più alto, Alessandro Battig. Complimenti, bellissima gara per te oggi, bellissimo risultato e pronti ad applaudire anche Iler Aldini. Complimenti con il J-Tech, ha portato alla vittoria Alex e anche per lui la targa. Ed ora il saluto da parte di Giancarlo Cavina, che ringraziamo per essersi prestato, per essere stato con noi, gentilissimo presidente del comitato regionale dell'Emilia Romagna. Io con la tristezza per la puzza che mi porta adesso addosso di questo spumante, ora speriamo di poter fare la doccia, vi ringrazio, grazie a Giancarlo Cavina, grazie ai protagonisti del campionato italiano motocross, che rimandiamo naturalmente al 16 di settembre a San Severino Marche per un'altra bella giornata di motocross, per stare tutti insieme ancora una volta. E allora ciao ragazzi da FX Session dal Monte Coralli, alla prossima, ciao!